overthink things, baby, 'cause I know that you do. You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go, no need to fight about it. Easy come, easy go, no stress, I'm good without it. Easy come, easy go, let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. Benvenuti in un nuovo episodio di Scuola di Droni. Io sono Alessandro e in questi episodi credo che vi stiano piacendo perché sto avendo un feedback molto positivo. Parliamo di droni in generale, non di una marca specifica, non un drone specifico, ma parliamo di concetti che possiamo applicare nel mondo dei droni. Oggi in questo episodio voglio parlare di un concetto fondamentale che è la luce, che molti di voi, anch'io, a volte tralasciamo. La luce in un video è forse la componente più fondamentale da tenere conto. La luce è tutto, come vi stavo dicendo, in quanto la videocamera, tutti i vari parametri li andiamo a settare per immagazzinare la giusta quantità di luce, così l'immagine, il nostro video viene realizzato perfettamente con la giusta esposizione. Quindi non è un concetto tanto di scuola di droni, ma è un concetto più fotografico perché noi con i nostri droni ovviamente vogliamo registrare dei video veramente top, perciò per fare questo dobbiamo tener conto della luce. Oltre a tutti i parametri che andiamo a settare, quindi shutter speed, gli fps che potremo tenere 25, quindi lo shutter speed per regola un cinquantesimo. La luce è un concetto veramente fondamentale. Partiamo dalle impostazioni del nostro drone. La maggior parte dei droni, e negli ultimi come il Phantom 4 Pro, il Mavic Pro 2, possiamo andare anche a regolare il diaframma. Perciò iniziamo dagli ISO. Che cosa sono questi ISO che di solito teniamo a 100? Magari qualcuno sa perché e qualcun altro non sa perché. L'ISO è la sensibilità alla luce del nostro sensore. Per cui più ISO bassi abbiamo, più il nostro sensore avrà una sensibilità bassa alla luce, quindi immagazzinerà poca luce. Ma se noi andiamo ad alzare gli ISO, magari andiamo a 10.000, 3.000 ISO, che comunque sono già tanti, cosa succede? Il sensore diventa più sensibile alla luce, ma facendo questo il sensore produrrà un disturbo, il classico disturbo degli ISO, quel che vedete nel video. Per cui è sempre meglio utilizzare ISO 100, perciò il nostro sensore è poco sensibile alla luce, ma sarà veramente pulitissima la nostra immagine. Poi su alcuni droni troviamo anche la possibilità di andare a settare il diaframma. Che cos'è questo diaframma? Il diaframma non è nient'altro che una ghiera meccanica che si apre e si chiude. Qual è la grande differenza? Più lo teniamo aperto, per cui 2.8, 3, così lui rimarrà completamente aperto, il nostro soggetto sarà ben a fuoco e tutto quello che sta dietro al soggetto sarà sfocato, quindi verrà un effetto bokeh. Se noi chiudiamo invece il diaframma sarà tutto ben a fuoco, quindi mettiamo diaframma 11 ad esempio, sarà tutto ben a fuoco il nostro soggetto, quello che viene dentro, ma verrà immagazzinata veramente pochissima luce perché entrerà poca luce dentro questo diaframma così chiuso. Ve la sto spiegando molto semplice, in modo tale che tutti voi possiate capire, mentre per i più esperti sarà solo che un ripasso. Ultimo valore che andiamo a trovare su tutti i droni è lo shutter speed. Ma che cos'è lo shutter speed? È la velocità dell'otturatore. Più avremo
un trentesimo, quindi velocità lente, e più la nostra immagine sarà chiara, quindi sarà sovraesposta, mentre più andremo ad avere un valore di shutter speed più basso, quindi un 300esimo di secondo, beh, allora avremo un'immagine più scura. Come si regola lo shutter speed? Che valore andiamo a dargli? Molto semplice, come abbiamo già visto negli episodi precedenti riguardanti ai filtri ND, basterà appunto avere gli fps, magari 25, stiamo registrando 25 fps, si fa per 2 fa 50, quindi un cinquantesimo di secondo. Poi andremo a regolare il diaframma se sarà necessario, andremo a mettere il filtro e così via. Beh, questo era per dirvi che la luce influisce tutti e tre i parametri, ma molti droni hanno solamente l'ISO e lo shutter speed. Chiusa la parentesi di le impostazioni del nostro drone, andiamo a vedere qual è la luce migliore. Questo è il punto più fondamentale, più importante davvero per ottenere colori incredibili delle nostre riprese, perché davvero moltissimi sottovalutano questo aspetto, ma non è da sottovalutare affatto, perché molte volte vediamo video di altri utenti, magari vedete anche i miei video, mi chiedete ma come hai fatto a ottenere colori così incredibili, così puliti, così? E io rispondo beh, questo è il video giusto per te. A parte gli scherzi, i colori si ottengono grazie all'inclinazione del sole. Perciò quali sono le ore migliori per registrare i nostri video? Molto semplice. L'ora migliore per registrare i nostri video è al mattino, quando albeggia, quindi quando avremo tutto il cielo rosa, tutti i raggi solari che entrano nell'aria e fanno quell'aria veramente nitida, tutta blu. Non so se mi state capendo, comunque se qualcuno di voi si alza presto, beh, vede proprio che i colori al mattino sono tutta un'altra cosa. Ma non finisce qua, non solo al mattino, per nostra fortuna, che non ci dovremmo svegliare sempre presto per andare a far volare il drone, anche se l'ora migliore è al mattino perché non c'è gente, non c'è nessuno ci disturberà, eccetera eccetera. Ma è anche alla sera, la golden hour, la famosissima golden hour, ed è un'ora prima che il sole tramonti completamente, d'estate circa. Per cui come facciamo capire? L'applicazione della Polar Pro ce lo dice nella prima schermata. Mi avete detto che è solo quella per iPhone, io spero che l'hanno anche aggiornata quella di Android, così vi farà capire l'ora migliore sia al mattino sia alla sera per registrare i vostri video. E naturalmente l'ora peggiore qual è? A mezzogiorno, di pomeriggio, da mezzogiorno all'una, che il sole magari è alto e quindi non dà contrasti, non dà niente. I nostri video verranno abbastanza piatti e bruttini, per cui non vi scoraggiate. Se avete registrato a mezzogiorno non è un problema, adesso svegliatevi presto o andate a registrare alla golden hour. Questo non vale solamente per i video fatti col drone, vale per le fotografie, vale per tutto l'ambito del videomaking e della fotografia. Spero che queste informazioni banali, forse molti di voi le sapevano, vi siano servite, e fatemi sapere cosa ne pensate, se avete già provato a registrare dei video magari a mezzogiorno e dei video di sera o al mattino, se vedete proprio che cambia completamente. Io ho un video registrato a Ibiza veramente fantastico con la golden hour, ve lo linko qua sopra in descrizione, andatelo a vedere, magari se vi appassionate potete anche vedere la piccola serie che avevo fatto di vlog. Ora non mi ricordo più come mi erano venuti perché era già un bel po' di tempo fa, però comunque penso che vi piaccia. Noi ci vediamo la prossima domenica con un nuovo episodio. Ciao e buon weekend a tutti. Ah, e se ti è piaciuto questo video puoi supportarmi con un bel mi piace qua sotto e naturalmente iscrivendoti al canale. Sicuramente rimarrai aggiornato su tutti i nuovi video.